unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli, Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato, non creato, della stessa sostanza del Padre. Per mezzo di Lui tutte le cose sono state create. Per noi uomini e per la nostra salvezza discese dal cielo, e per opera dello Spirito Santo si è incarnato nel seno della Vergine Maria e si è fatto uomo. Fu crocifisso per noi sotto Ponzio Pilato, morì e fu sepolto. Il terzo giorno è risuscitato secondo le Scritture, è salito al cielo, siede alla destra del Padre, e di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti, e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo, che è Signore e dà la vita, e procede dal Padre e dal Figlio. Con il Padre e il Figlio è adorato e glorificato, e ha parlato per mezzo dei profeti. Credo la Chiesa una, santa, cattolica e apostolica. Professo un solo battesimo per il perdono dei peccati. Aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà. Amen. E ora invitiamo gli sposi che celebrano l'anniversario del loro matrimonio qui dinanzi all'altare e eleviamo al Signore una preghiera per loro. Preghiamo. Accresci e santifica, Padre, la comunione di amore in questi sposi, che ricordano oggi davanti al tuo altare, qui in questo luogo, santuario della Madonna del Divino Amore, il giorno santo in cui si scambiarono gli anelli in segno di fedeltà. Fa che sperimentino sempre più la grazia del sacramento nuziale, per Cristo nostro Signore. Nel segno di quest'acqua benedetta, riviva in noi, in questi sposi, Signore, il ricordo e la grazia del battesimo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Mauna na ako sa ibon. Malaki-laki naman kasi nito. Malaki pa sa akin. Fratelli e sorelle, per il battesimo siamo tutti chiamati ad essere discepoli di Cristo Gesù e non hanno senso le discussioni su chi tra i discepoli abbia più meriti. Ciò che veramente conta è la fede che agisce qui e ora. Diciamo insieme: aumenta, o Padre, la nostra fede. Aumenta, o Padre, la nostra fede. Padre Santo, fortifica e sostieni la Chiesa nell'opera di evangelizzazione e chiama nuove vocazioni all'apostolato. Preghiamo. Aumenta, o Padre, la nostra fede. Padre Santo, ispira alla tua sapienza e giustizia il lavoro dei nostri governanti, affinché agiscano sempre per il bene della persona e della vita. Noi preghiamo. Aumenta, o Padre, la nostra fede. Padre Santo, dona a coloro che hanno subito fede e violenze la grazia di trovare nel perdono l'unica via della conversione. Nilagay naman na lahat, no? Padre Santo, nascondi la stima celebrazione dell'Eucaristia. Ang ganda. Sempre più simili a voi, conviati alla carità e soprattutto in questo tempo di emergenza sanitaria ed economica. Preghiamo. Ang gandang pangmasdan ng mga sasakyan. Ang daming sasakyan. Ang Divino Amore. Vi assistono
nel quale ognuno di noi offre la propria vita e il lavoro del gloria e del dolore. Por il sacrificio di Cristo e trasformato dallo Spirito Santo, diventa un dono di grazia per tutta la umanità. Si raccoglie nel corpo del Spirito Santuario e Cristo. Ay, ito na. Ito na. Lilibot ko kayo sa Divino Amore. Lang sa likod na po ako ng simbahan. May bar doon. O, bar restaurante. Ayan o. Ayan po. Ang ganda o. Ang linis. Divino Amore. Olive. Ang olive. Versace on the floor. Oh, for me now. Ayan. Ay. Ayan na po yung papuntang simbahan.